10 5 4 3 2 1 Vai Acceno destro In subito Destra 2 Mi senti? Per sinistra 2 Vai che grido 40 Ritarda Destra 3 Più 3 Più Per sinistra 4 Diventa 2 Gira sale Gira sale Destra 3 2 tempi apre 20 Piega sinistra In piega destra In sinistra 2 Tieni sinistra In inversione destra Che cazzo Sti del fuoco In inversione destra 50 50 Sinistra 2 2 20 Destra 2 2 30 destri Tieni destra Al muro Destra 3 3 Sinistra 4 Diventa 5 Vai 70 Al muro Destra 3 3 Per sinistra 3 Al muro Destra 3 In sinistra 4 Apri 20 Sinistra 5 Scorca Piega destra Piega destra Tossata Piega sinistra Tossata Piega destra Tossata E a rail Sinistra 2 2 50 In inversione destra lunga Guardala eh Eccola 100 Stai sinistra Al cartello giallo In fila Destra 2 Eccola eh 50 Piega sinistra 20 Attenzione Ritarta Destra 4 Chiude 3 30 Destra 3 Sporca Aggancia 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 pure qua Piega sinistra Piega destra Attenzione Sinistra 2 Gira Scorca Gira Scorca Destra 4 In sinistra 4 In destra 4 In sinistra 4 Scende Occhio interno Per destra 2 Subbivio Spombone 20 Sinistra 3 Lunga 50 Destra 2 Gira 2 Gira 20 Tranquilla vai Sinistra 3 Sul monte Per destra 4 Apre 50 Vai apri 50 Ritarta Destra 4 Tieni Tieni sinistra E sul pivio Sali Vai in fila 50 Piega sinistra Per piega destra Sinistra 4 Subito Sinistra 2 Gira Destra 2 Gira Tranquilla Ok destra 2 Gira 20 Tranquilla Gancia che si spot Sinistra 3 Per destra 4 Al palo Sinistra 3 Per sinistra 4 Lunga E scende Attenzione Compressione Tranquilla Vai piega sinistra Destra 4 Per destra 4 Lunga Per sinistra 3 20 Attenzione Tieni destra E inversione Sinistra Palla Piega destra 50 Vai vai Piega sinistra 100 Destra 4 Tieni destra Occhio Sinistra 3 Palla Palla Tranquilla C'è quello davanti Ma tranquilla Vai 50 Destra 5 20 Sinistra 4 Chiude Subito Destra 2 Subbibio Palla Destra 2 Subbibio Palla Chiudi là Chiudi là Vai Allo specchio Tieni centro Destra 3 Destra 3 Vai Tieni centro Sinistra 4 Palla Tranquilla Non ti far distrarre da lui Tieni destra 3 E attenzione Inversione sinistra Sul pibio Vai Stacci sotto E passa Vai centro Attenzione Inversione sinistra Attenta qua Non ti far distrarre Attenta Attenta alla palla Tranquilla Non lo puoi passare qua Stacci dietro Vai tranquilla Tranquilla Angela Vai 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 tranquilla 30 Attenta Qua uscita Che salta 20 E che cazzo Però Vai Destra 2 Al palo Destra 2 Non ti far distrarre Sinistra 3 Gira 50 Destra 3 40 Vai tranquilla Riprova la concentrazione Destra 4 Al cartello Destra 3 Sporca Qua cazzate Destra 3 Sporca Occhio qua 20 Sinistra 2 Sporchissima Tranquilla Tranquilla Vai Aggancia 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 Possetto Aggancia tutto Destra 2 Destra 2 Subito Destra 2 Ancora Per sinistra 3 Al muro Destra 3 50 Al cartello Un po' vesco Destra 4 Per anticipa Sinistra 4 Per destra 4 In ritarda Sinistra 3 Ritarda Sinistra 3 E attenzione Shikan Entra da sinistra Guardamela Eccola Destra 4 Ok Ok bene Destra 4 Per sinistra 5 Luca Per destra 4 Per sinistra 4 E attenzione Destra 2 Sporca 2 Sporca Vai Trasconda Ok Bene così Sinistra 4 Per sinistra 4 Per sinistra 4 Per sinistra 4 Per destra 3 E attenzione Inversione Sinistra sporca Sinistra sporca Eccola 100 100 Scendi E stai sinistra 70 E attenzione E attenzione Inversione Inversione Destra sporca Eccola staccata Ok C'è Ma Destra 3 Eccola Sinistra Sinistra 20 Attenzione A cancello Sinistra 2 50 Destra 3 Occhio a questa Sinistra 4 Più dei 3 All'albero Più dei 3 All'albero 50 E attenzione Inversione Destra Eccola Destra veloce Per destra 4 Tossata salta Tossata salta 50 Occhio qua Che scompone Tutto Scompone Sinistra 5 Non esitare O la dire in giù O a passi una marcia Destra 5 Per sinistra 5 In destra 4 Tossata Scendi Destra 4 Tossata Pega sinistra Spiora Destra Indosso E sinistra 5 30 Destra 3 Destra 3 In sinistra 3 Chiude 2 Sporca Occhio Chiude 2 Sporca 40 Destra 4 In sinistra 4 In sinistra 4 E Arrate Ritarda Destra 3 Scivola Scivola Per sinistra 4 20 Chiude 2 Lega sinistra 4 E arrate Destra 4 Occhio Occhio 50 Vai Vina rosso Vai Vina rosso Ok Non ho visto il rosso Io L'ho visto L'hai visto Tu rosso coloring Vina rosso Lega rosso Bina rosso Chiude 2 Chuания Di